Basta applicare questa miscela, aiuto a rimuovere placca e tartaro da denti naturalmente. La placca sui denti contiene batteri che producono acidi che attaccano lo smalto dei denti e possono danneggiare le gengive. Se non si rimuove la placca dentale, può indurire nel tartaro. Una volta che il tartaro si è formato sui denti, è estremamente difficile da rimuovere e può causare parodontite, anche la perdita dei denti. Fortunatamente, può rimuovere la placca dentale e impedire il tartaro di accumulare sui denti solo con due ingredienti naturali che sono disponibili in cucina. Questo rimedio è molto facile da fare a casa. Applicarlo sui denti aiuterà a pulire la placca e il tartaro dei denti e mantenere pulita la cavità orale. Ecco cosa devi fare. In primo luogo è necessario preparare il sale. Quando porti questo ingrediente in bocca, aumenta temporaneamente l'equilibrio del pH della bocca, creando un ambiente alcalino in cui i batteri lottano per sopravvivere. Poiché i batteri preferiscono un ambiente acido, quindi l'utilizzo di sale abbastanza spesso può rendere difficile per i batteri riprodursi, compresi i batteri che causano placca. Il sale aiuta anche a prevenire gengivite, parodontite e cavità. Ora prendere una piccola ciotola e aggiungere un cucchiaino di sale. Non utilizzare più di questo dosaggio, come grandi quantità di sale può portare a gengive gonfie. Successivamente, per completare questo rimedio, unire il sale con il lievito di birra. I componenti nel lievito di birra aiutano a cambiare l'ambiente che i batteri devono moltiplicare. Quando accoppiato con sale, otterremo una miscela che può rimuovere e ammorbidire qualsiasi residuo che potrebbe formare tartaro. Aggiungere un cucchiaio di lievito di birra nella ciotola del sale. Infine aggiungere un po' d'acqua. Mescolare tutti gli ingredienti fino a formare una pasta. Ecco come questa miscela di uso per rimuovere placca e tartaro dei denti naturalmente. Utilizzare uno spazzolino da denti con setole morbide e immergerlo nella miscela. Poi strofinare questa pasta sui denti e poi lavarli come di consueto. Spazzolare il vostro con delicati movimenti circolari per strofinare tutti i denti. Lavaggio troppo duro può ferire le gengive. Continuare a spazzolare per circa 2 minuti per dare il tempo di pasta al lavoro. Dopodiché sputare la miscela e scacquare la bocca con acqua tiepida più fonte per farlo bollire. Assicurati di non ingoiare questa miscela perché può essere dannosa. È possibile ripetere questa procedura fino a 2 volte al giorno per una settimana. E alla fine, se ti piace questo video, dai un pollice in alto e condividilo ai tuoi amici. Se vorresti più ricette e suggerimenti, iscriviti al canale.